That's life, that's what all the people say You're riding high in April, shot down in May But I know I'm gonna change that tune When I'm back on top, back on top in June I said that's life Il 3 è il numero perfetto, ma il 4 si entra nel mito Masterchef, l'unico, l'inimitabile La nuova stagione arriva su TV8, in prima visione free questa sera alle 21.15